Musica Musica Ancomi sei? Eh? A ta foet? Dai, aspetta, che ti mette ho la fagetta Liga la HB perché so al Crystal Palace al pica de maledetta, dopo a ta chappet un insolazione a ta hede ergui dopo Ulte? Ta hede a porta? Pronti? Ehi, dammi la che? Pronti Adesso ti metti a cominciare in questa sola macchina, con le le gomme Poi dopo un po' di spiuda Fajito, re bambini Ascolta Dai Te la lai so con la spiuda adagio adagio Te la frega so con la spiuda una cicada adoma e poi dopo a te la spiuda e te la moturna e te la reggete a fare la uramo del capo con la sinistra e poi dopo domena oltane, ricordi a te saluti Daga la spiuda Daga la spiuda Casi to Daga la spiuda Tira la spiuda Con la spiuda Daga la spiuda Daga la spiuda Daga la spiuda Grazie a tutti.